Riri, ringo, riri! Eh no, aspetta! Non è giocattina! No, non è proprio. Videocam. Se ne giudici. Stai partendo? Non si è stanco. Che le da andrò, caspita? Stanko. Che panza che mi sono doni? A virgola. Virgola. E ringolo. Volevo. Vuole parte che vuole ridere, non mi impresti. No. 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 No.